O poca nostra nobiltà di sangue, se gloriar di te la gente fai, qua giù dove l'affetto nostro langue, mirabil cosa non mi sarà mai. Che laddove appetito non si torce, dico nel cielo, io me ne gloriai. Ben se tu manto che tosto raccorce, sicché se non s'appondi di in die, lo tempo va d'intorno con le force. Dal voi che prima a Roma sofferie, in che la sua famiglia men persevra, ricominciaron le parole mie. Onde Beatrice, che era un poco scevra, ridendo, parve quella che tossio al primo fallo scritto di Ginevra. Io cominciai. Voi siete il padre mio. Voi mi date a parlar tutta baldezza. Voi mi levate sì, chi son più ch'io. Per tanti rivi s'empie d'allegrezza la mente mia, che di sé fa letizia perché può sostener che non si spezza. Ditemi dunque, cara mia primizia, quai fuor li vostri antichi e quai fuor gli anni che si segnaro in vostra puerizia. Ditemi dell'ovil di San Giovanni, quanto era allora e chi eran le genti tra esso degne di più alti scanni. Come s'avviva allo spirar di venti carbone in fiamma, così vid'io quella luce risplendere ai miei blandimenti. E come agli occhi miei si fe più bella, così con voce più dolce e soave, ma non con questa moderna favella, dissemi. Da quel dì che fu detto ave, al parto in che mia madre, che or santa s'alleviò di me ond'era grave, al suo leon 550 e 30 fiate venne questo foco a rinfiammarsi sotto la sua pianta. Gli antichi miei e io nacqui nel loco dove si trova pria l'ultimo sesto, da quei che corre il vostro annual giuoco. Basti di miei maggiori udirne questo. Chi ei si fosser e onde venner quivi, più è tacer che ragionare onesto. Tutti color che a quel tempo eran ivi, da poter arme tramarte il Batista, erano il quinto di quei corson vivi. Ma la cittadinanza, che or mista di campi di Certaldo e di Feghine, pura vediesi nell'ultimo artista. Oh, quanto fora meglio esser vicine quelle genti che io dico, e al Galluzzo e a Trespiano aver vostro confine, che averle dentro e sostener lo puzzo del villan d'Aguglion, di quel d'Asigna che già per barattare ha l'occhio aguzzo. Se la gente che al mondo più traligna non fosse stata a Cesare Noverca, ma come madre a suo figlio benigna, tal fatto è fiorentino e cambia e merca che si sarebbe volto a Simifonti, laddove andava l'avolo alla cerca. Sariesi Montemurlo ancor de' Conti, sarieno i cerchi nel piovier d'Acone e forse in Val di Grieve e Buondelmonti. Sempre la confusion delle persone principio fu del mal della cittade, come del vostro il cibo che s'appone. E cieco toro più avaccio cade che cieco agnello, e molte volte taglia più e meglio una che le cinque spade. Se tu riguardi luni e orbisaglia, come sono ite e come se ne vanno di retro ad esse chiusi e sinigaglia, udir come le schiatte si disfanno, non ti parrà nuova cosa né forte, poscia che le città di termine hanno. Le vostre cose tutte hanno lor morte, siccome voi, ma celasi in alcuna che dura molto, e le vite son corte. E come il volger del ciel della luna cuopre e discuopre i liti senza posa, così fa di Fiorenza la fortuna. Perché non dè parer mirabil cosa ciò ch'io dirò degli alti fiorentini, ond'è la fama nel tempo nascosa. Io vidi gli Ughi e vidi i Catellini, Filippi, Greci, Ormanni e Alberichi già nel calare illustri cittadini. E vidi così grandi come antichi,
con quel della Sannella, qual de quel dell'Arca, e soldanieri, e ardinghi e bostichi. Sovra la porta ch'al presente è carca di nuova felonia, di tanto peso che tosto fia iattura della barca, erano i Ravignani, onde è disceso il conte Guido, e qualunque del nome dell'alto Bellincione a poscia preso. Quel della pressa sapeva già come reggersi vuole, e avea Galigaio dorata in casa sua già l'elsa e il pome. Grande era già la colonna del vaio, sacchetti, giuochi, fifanti e barucci, e galli, e quei che arrossan per lo staio. Lo ceppo di che nacquero i calfucci era già grande, e già eran tratti alle curule, sizi e arigucci. Oh, quali io vidi quei che son disfatti per lor superbia, e le palle d'oro fiorian Fiorenza in tutti i suoi gran fatti. Così facieno i padri di coloro che, sempre che la vostra chiesa vaca, si fanno grassi stando a consistoro. L'oltra cotata schiatta che si ndraca dietro a chi fugge e a chi mostra il dente over la borsa come agnel si placa, già venia su, ma di picciola gente. Sicché non piacque ad Ubertin Donato che poi il suocero il fe lor parente. Già era il caponsacco nel mercato disceso giù da Fiesole e già era buon cittadino Giuda infangato. Io dirò cosa incredibile e vera. Nel picciol cerchio s'entrava per porta che si nomava da quei della pera. Ciascun che della bella insegna porta, del gran barone il cui nome e il cui pregio la festa di Tommaso riconforta, da esso ebbe milizia e privilegio. Avvegna che con popol si rauni oggi colui che la fascia col fregio. Già eran gualterrotti e importuni, e ancor saria borgo più quieto, se di novi vicin fosser digiuni. La casa di che nacque il vostro fleto, per lo giusto disdegno che va morti e puose fine al vostro viver lieto, era onorata, essa e i suoi consorti. O buon del monte, quanto mal fuggisti le nozze sue per le altrui conforti! Molti sarebbero lieti che son tristi se Dio t'avesse conceduto ad Ema la prima volta che a città venisti. Ma convenie sia quella pietra scema che guarda il ponte che Fiorenza fesse, vittima nella sua pace postrema. Con queste genti e con altre con esse, vid'io Fiorenza in sì fatto riposo che non avea cagione onde piangesse. Con queste genti vid'io glorioso e giusto il popol suo, tanto che il giglio non era ad asta mai posto a ritroso, né per division fatto vermiglio.